Buonasera a tutti e ben arrivati a Lunedì Sport, a Telepace come di consueto ormai a lunedì sera intorno alle 21. Ciao Luca. Buonasera. E ciao Gloria. Buonasera a tutti. Allora anche questa sera abbiamo diversi argomenti sportivi, tanti sportivi e soprattutto anche da festeggiare tante vittorie. Direi una su tutte, Luca, Alberto. Abbiamo avuto campionati europei di nuoto in vasca corta e abbiamo avuto dei risultati eccezionali da parte di tutta la nazionale di nuoto, però il nostro Alberto Razzetti ha ottenuto 3 risultati importantissimi, 2 medaglie d'argento e 1 medaglia d'oro nei 100, nei 200 e nei 400 misti e soprattutto poi ha fatto i tempi per le Olimpiadi. Ecco, quindi oltre al risultato in se stesso dei campionati europei, anche perché abbiamo visto dei campionati europei di un livello altissimo, poi ne parleremo con i nostri ospiti, ma veramente di un livello altissimo, e quindi il fatto di 2 medaglie d'argento e 1 d'oro vuol dire già che sei praticamente su livelli mondiali già di forma, però poi c'è proprio appunto il discorso, al di là della prestazione degli europei, di aver guadagnato già da adesso le Olimpiadi, quindi potersi preparare nella maniera migliore senza l'assillo di dover fare il tempo, di dover andare a cercare il tempo. Ecco, i tempi ormai ci sono e quindi è solo questione di allenarsi al meglio per arrivare nel massimo della forma alle Olimpiadi che, come sappiamo, per il nuoto è l'evento massimo della carriera di un atleta. Ecco. Bene, allora facciamo un bel applauso ad Alberto Razzetti e magari chissà lo aspettiamo qua, che è già stato, no? L'abbiamo già avuto, diciamo, ospite, forse qua no, però in collegamento l'abbiamo già avuto diverse volte, l'abbiamo già intervistato diverse volte, speriamo di avere un'altra occasione, ecco. Allora, dal nuoto, Gloria, andiamo al calcio. Passiamo al nostro calcio con il nostro solito check settimanale appunto del calcio ligure. Partiamo dalla Serie A, il Genoa anche questa weekend non è riuscito a vincere e si è fatto, possiamo dire, beffare dal Monza. Partita abbastanza anonima fino appunto all'83esimo, quando è stata sbloccata da una rete in contropiede di Mota. Per quanto riguarda la Serie B, dei risultati favorevoli per entrambe le squadre. La Samp sabato ha vinto 2-0 contro il Lecco grazie alla doppietta di Esposito, mentre lo Spezia ha vinto contro l'Ascoli 2-1 grazie ad un rigore all'89esimo. Veniamo al nostro calcio. Comunque è andata già meglio della settimana scorsa. Sì, infatti la volta scorsa quasi tutti i risultati comunque negativi, almeno qualche vittoria c'è stata. Assolutamente. Passando invece alla nostra serie C, l'Entella ancora nulla, ha portato a casa solo un punto, quindi ha pareggiato contro la Spal per 0-0, mentre invece il Sestri Levante finalmente è riuscito a vincere 3-2 contro l'Ancona grazie alle reti di Margiotta e alla doppietta di Forte. Sì, grande Sestri che perdeva 2-0, ha fatto 3-2 e per l'Entella 1-0-0 alla Spal, però insomma comunque piano, muovere la classifica è sempre molto positivo. Bene, allora direi ci posizioniamo, andiamo in posizione. Si diceva prima, c'è anche un altro risultato che arriva fra poco del nostro comprensorio. Luca, vogliamo presentare i 2 ospiti tuoi, direi, perché sono in vasca questa sera, vai a presentarli tu. Abbiamo qui Tommaso Negrello della Società di Nuoto Superba, sezione Lavagna 90, che ha partecipato ai campionati italiani insieme a Mauro Vagge e a Enrico Razzetti, il fratello di Alberto, che però stasera non è potuto essere qui con noi. Ciao Tommaso. Ciao, buonasera a tutti. Dal nuoto abbiamo un altro grande risultato nel nostro comprensorio, perché il Tennis Club di Santa Margherita Ligure è andato in A1. Qua questa sera per parlarne avremo modo poi in futuro avere un gruppetto di loro, di ragazzi, e Nicola Stassara che è maestro e giocatore. Complimenti a tutta la società. E grande tennis da queste parti. Poi andiamo sul calcio, lo facciamo con la società Levante Futsal, calcio a 5, qua con me, ma c'è una bella rappresentanza, abbiamo Walter Custagliola che è il vice allenatore.
Poi andiamo col basket, abbiamo una bella rappresentanza che arriva dalla Val Petronio Basket, Luca Tasso che è il presidente. E poi abbiamo i biancorossi del Villaggio Calcio, Fabio Raffo che è dirigente insieme a Marco Garbarini, direttore sportivo. Poi andiamo a vedere in platea perché c'è insomma delle prime file e non solo, molto importanti. Esatto Roberta, allora qui il rosso come me, questa sera facciamo pandan, abbiamo il Villaggio Calcio come dicevi tu. Passando, un applauso per il Villaggio Calcio. Passando poi invece al blu abbiamo il basket Val Petronio di Casarza. E per concludere in bianco abbiamo il calcio a 5 con il Levante Futsal. Molto bene, allora abbiamo come ormai consuetudine in queste puntate anche il collegamento esterno e questa sera facciamo l'impianto sportivo Franco Celeri, la Colmata di Chiavari, vediamo un po' Giacomo chi ha e perché si stanno allenando probabilmente l'Entella 1914 e anche il Portofino, vediamo se riusciamo a fare tutte e due oppure facciamo questa sera l'Entella e poi la prossima il Portofino. A te, se mi ascolti Giacomo. Sì Roberto, intanto buonasera a tutti quelli che ci stanno seguendo, siamo qui al campo della Colmata Chiavari, il campo Franco Celeri e qui con me c'è Mauro Chiarelli che è il presidente dell'Entella 1914, società che al momento milita in terza categoria. Tanto brevemente come nasce questa società, brevemente qual è la storia, qual è il suo obiettivo? Tanto buonasera a tutti gli ospiti che avete in studio e poi l'obiettivo noi è solamente divertirci. Non abbiamo grossi obiettivi perché non abbiamo le possibilità. Il nostro scopo è di mantenere il nome. Siamo tutti qua da anni e anni solo per mantenere il nome dell'Entella. Comunque ci sono tantissimi ragazzi in campo, anche oggi che comunque è una sera fredda, c'è l'influenza, c'è il lavoro. Sì, abbiamo più di 25 tesserati e questa è la cosa bella, ho anche gente tesserata da più di 30 anni con me, quindi vuol dire che si trovano bene. È la squadra un po' la forza, anche non solo chi scende in campo. Sì, esatto, la squadra tutto l'insieme, perché poi vabbè per i risultati non è che sono ottimi, sono un po' di anni che fatichiamo, però d'altronde è come sempre è stato, bisogna avere le possibilità per andare bene, se no non vai bene. Ringraziamo il Presidente, se non ci sono domande da studio Roberto vi lasciamo la linea e poi ce la riprendiamo tra poco. Assolutamente sì, prendiamo la linea. Allora, direi con Nicola Stassara, fai un po' da fotografia ieri, vediamo anche qualche immagine, insomma è stata una giornata di festa per il tennis di Santa. Abbiamo raggiunto la promozione massima, la massima divisione, campionato di Serie A1, grazie a giocatori molto importanti come Andrea Pavassori e Andrea Pellegrino, che rivestono le posizioni, mi sembra, 150 della classifica mondiale, e Andrea Pavassori è stato convocato anche per la Coppa Davis per l'Italia e abbiamo avuto anche l'onore di vedere giocare con noi Pedro Martinez, un giocatore spagnolo, anche lui convocato in Coppa Davis spagnola l'anno scorso, è stato 40 al mondo e abbiamo rispettato l'obiettivo che ci eravamo messi, quello di essere promossi. In questo un applauso al Presidente, al Presidente della squadra Mario Guerra e al capitano della squadra e tecnico del circolo Marco Lavagnino. Ecco, noi abbiamo queste immagini, se riusciamo a vedere abbiamo preso questo singolo, lui... Sì, lui è Luca Castagnola, un ragazzo del vivaio nostro, si allena in Italia in un'accademia a Vicenza, è da noi da molti anni, è arrivato da noi che aveva 16 anni, quindi da quasi 8 anni che è da noi e ha vinto il suo singolo, è stato il secondo punto della giornata. Ecco, tra l'altro peccato che il tempo non ha permesso di giocare all'aperto, avete dovuto fare le gare nel pallone, no? Abbiamo questa struttura coperta nel pallone, quindi un campo solo, però va bene così, è andata bene. Bene, vicino, insomma è quasi la divisa simile, Walter. Calcio a 5, Serie B, un titolo, insomma... Sì, è un titolo che ci siamo conquistati l'anno scorso,
senza tante difficoltà, grazie al cielo, perché abbiamo costruito una società e soprattutto una squadra importante già da subito partendo con la Serie C. Abbiamo conquistato una prima storica promozione in Serie B in questo campionato nazionale che la Levante Futsal cercherà di onorare fino alla fine, cercando di trovare una salvezza quanto prima. La squadra è composta da giocatori giovani e anche esperti e la dirigenza sta facendo il suo meglio per migliorarsi sempre di più. Ecco, vediamo. Sì, questa è la fotografia di squadra. Ecco, una bella rappresentanza anche stasera qua. Sì, questo qua è Matteo Picaretta, un ragazzo che abbiamo rilevato dalla CDM Futsal, che è una società anche quella di calcio a 5 che partecipa attualmente al campionato di A2 e come detto poco fa cerchiamo sempre di migliorarci, ma la società ha già composto una rosa abbastanza competitiva e cercheremo di difendere i nostri colori per questa prima nuova stagione di calcio a 5 in Liguria. Bene, rimaniamo in un palazzetto dello sport, in una palestra. Luca, parliamo invece di basket a Casarza, siete sempre belli caldi là, no? Cerchiamo di stare sempre sul pezzo, di fare quello che riusciamo a fare, che quest'anno facciamo il campionato di prima divisione, l'ex Serie D, autoretrocessi per problemi di spazi e di costi. E abbiamo iniziato un po' con fatica, il settore giovanile sta andando bene, i ragazzi si divertono, ci proviamo. Assolutamente. Finiamo questo così giro. Fabio, ormai tantissimi anni al Villaggio Calcio, quanti sono? Sono un po', io non so di preciso, ma secondo me sono almeno 12. Ho cominciato come cominciano un po' tutti i genitori portando il proprio figlio e poi c'è stato questo legame qua che ha portato a entrare poi nella dirigenza della società e quindi poi a diventare una parte, penso, importante del Villaggio Calcio. Siamo tutti volontari, come penso poi la maggior parte insomma, della gente che lavora, perché poi in realtà è un lavoro che impiega parecchio tempo, che magari viene sottratto alle proprie famiglie, però insomma lo facciamo con grande passione. Noi prima sentivo parlare di risultati, ecco, essendo nati come società di puro settore giovanile, come scuola calcio, i risultati non li guardiamo neanche, nel senso che comunque nell'età appunto giovanile ci deve essere il divertimento, è chiaro che poi un risultato positivo è sempre importante, piace a tutti e perdere non piace, però insomma a quell'età lì, quando si è ancora ragazzi, qui ci sono dei ragazzi, dei bambini che lo sono, l'importante appunto è giocare. Poi è vero, abbiamo negli ultimi tempi fatto la juniores e poi la prima squadra, che comunque proprio per dare un percorso diciamo naturale ai ragazzi e farli continuare a giocare fino a quando ne avranno voglia, ecco. È stato proprio quello lì poi la nascita della prima squadra e della juniores, proprio per dare questa continuazione. Beh, intanto vediamo qualche ragazzina all'opera. Saluterei anche Marco Garbarino, ti volevo salutare in maniera particolare perché al villaggio Elio papà, insomma ce lo ricordiamo tutti, perciò lo ricordiamo questa sera con un bel applauso. Luca, io però andrei un po' a intervistare sia Mauro che Tommaso. Tra l'altro Tommaso, non mi dimentico, mi è arrivata notizia che insomma in questo caso prima del nuoto o anche durante il nuoto facevi alpinismo, il CAI, no? Perciò salutiamo i nonni. Salutiamo, sì, Okay. a casa i nonni. Allora, per voi cosa significa avere un campione insomma, che conoscete, che ha raggiunto tutti questi risultati? Sicuramente avere un campione come Alberto, averlo lì a fianco di corsia è sempre speciale, soprattutto avere un talento così, vedere dei gesti così complicati, venire fuori con una semplicità incredibile è sempre molto emozionante. E devo dire che sì, anche allenarsi con lui è sempre un piacere e soprattutto uno stimolo per noi ragazzi e anche per i ragazzi più piccoli che comunque ci mettiamo anche noi del nostro e partecipiamo come noi anche noi ai campionati italiani e anche i ragazzi più piccoli si impegnano tantissimo. Mauro?
come ha detto Tommy, Alberto è un esempio per noi. Comunque è un ragazzo qua di questa zona che è diventato un grandissimo campione, ma anche quando viene a allenarsi con noi è sempre un ragazzo umile comunque, ci dà appunto l'esempio, ci fa capire che comunque col duro lavoro si possono raggiungere obiettivi importanti. La Liguria non è una regione che comunque sforna grandi campioni così spesso, per cui è proprio un unicum Alberto ed è importante averlo, anche aiuta proprio il movimento ligure in generale. Infatti abbiamo fatto delle gare questo weekend a Genova e rispetto agli scorsi anni si è notato comunque un incremento, soprattutto dei più giovani, delle prime leve giovanili. Sono veramente tanti quest'anno e quindi sicuramente questo è anche grazie ai grandi campioni. Soprannominato razzo, no? Sì. Ma è proprio un razzo, cioè va di corsissimo. Il ragazzo l'ha soprannominato telefonista, ecco, il telefonista che si diverte a soprannominare tutti gli atleti, simpaticissimo Luca Sacchi, e quindi l'ha soprannominato lui il razzo, che viene anche abbastanza, Razzetti, razzo, insomma, viene anche abbastanza facile, ecco. Però effettivamente devo dire che Alberto in questi ultimi 3 anni veramente sta facendo delle grandissime cose, ecco, quindi lo merita, ecco, il soprannome lo merita in tutto. Ricordiamo allora, l'oro nei 400 e poi nei 200. Argento nei 100 e nei 200 misti. Perciò, insomma... Ma più che altro, come dicevo prima, all'inizio è proprio il discorso di aver ottenuto i tempi per le Olimpiadi. Quindi lui adesso ci saranno i mondiali in mezzo, che però saranno, alcuni atleti hanno già detto anche di livello internazionale, tipo Popovic mi sembra che è il campione olimpico sui 100 metri, stile libero, ha detto che lui i mondiali non li farà perché hanno bisogno di preparare le Olimpiadi, che è il momento clou della carriera di un nuotatore, nel migliore dei modi, e quindi probabilmente tanti atleti anche di livello mondiale non parteciperanno ai campionati mondiali, quindi perché sono preparazioni lunghe, difficili, bisogna poi insomma Tommaso ce lo dirà e Mauro ce lo diranno meglio, che nel nuoto bisogna, come si può dire, esatto, cioè avere tutto sotto controllo, dal tuffo, dalla virata, dal movimento in acqua, perché si gioca sui centesimi, sui decimi, e basta un niente a perdere 2 decimi, giusto? Ecco, poi su questo magari chiediamo un po', perché è interessante. Poi sono più loro che... Esatto. Settimane e mesi, poi un minuto, poi arriviamo su questi temi. Direi, andiamo nuovamente nel palazzetto per il calcio a 5. Esatto, sono qui appunto, ritorniamo dal Levante Futsal con il vicepresidente Fabio Aloisi. Allora, Fabio, io ti chiedo se ci vuoi un po' raccontare com'è la società e appunto da quando è nata, com'è oggi, cos'è successo nel mentre. Ok, allora noi l'anno scorso abbiamo vinto il campionato regionale di Serie C e ci siamo conquistati la promozione in Serie B. Abbiamo vinto la Coppa Italia regionale e siamo arrivati ai quarti di finale nella Coppa Italia nazionale. E niente, noi come dirigenza, come società appunto siamo nuova e da quest'anno cerchiamo di portare avanti questo progetto che comunque per il calcio a 5 Liguria secondo me e secondo tutti è molto difficile, perché squadre, se andiamo a vedere in Serie B ci siamo solo noi, è l'unica squadra che partecipa dalla Liguria a questo campionato, dunque la dice tutta sulle nostre difficoltà a portare avanti questo progetto. Però noi ci crediamo e cerchiamo di portarlo avanti il meglio possibile. Certo, crederci sempre. Passerei vicino a Pierluigi Bacigaluppi, dirigente del Levante Futsal e massaggiatore. Allora Pierluigi, io ti chiedo, da quanto tempo fai questo lavoro? Oltre 30 anni di praticanza, vengo però dal calcio a 11, ho fatto nazionale dilettanti per 10 anni nella Bagnese Rapallo, poi ho trovato 2 anni fa questo gruppo d'amici che mi hanno chiesto se potevo dare una mano a loro, mi sono appassionato e sono qua. Il lavoro è sempre a portata di mano, i ragazzi sono tutti uguali per me, ne avrò visto migliaia e andiamo avanti. La società è valida, siamo in Serie B, un campionato duro,
cercheremo di salvarci, parlo un po' della società. Io vado avanti col mio lavoro e spero di essere qua ancora fra qualche anno, perché l'età c'è. No, speriamo di no. Si inizia, come diceva il dirigente vostro, no? Col calcio a 11 o si inizia subito col calcio a 5? Diciamo che io ho avuto anche delle piccole esperienze nel settore giovanile del calcio a 11 e vedo che tutte le squadre partono con i piccoli amici, i primi calci giocando a 5, per poi passare a 7, 9 e poi a 11. Diciamo che il calcio a 5 è propedeutico per entrambe le cose, nel senso per spostarsi al calcio a 11 o addirittura magari per chi vuole raffinare la tecnica venendo dal calcio a 11. Quindi le due cose possono comunque coesistere e convivere insieme. No, puoi anche nascere direttamente anche giocatore di calcio a 5, se uno si appassiona fin da subito, perché no, ci sono tantissime scuole, purtroppo non in Italia, ce ne sono purtroppo poche, ma all'estero, che tante società sportive, anche di quelle molto blasonate, hanno un settore sportivo, partendo proprio anche da bambini piccoli fino ad arrivare alla prima squadra, tutto dedicato al calcio a 5. Ed è quello che speriamo anche noi di poter realizzare un domani, ecco. Ecco, tra l'altro voi avete, insomma, giocate in casa, Masone, racconta un po' tutti i giri che fate per allenamenti e partita. Diciamo che la società ha avuto il suo bel da fare quest'estate nel trovare i campi idonei a partecipare al campionato. La prima squadra purtroppo per un discorso di limiti di campo ha trovato posto, anzi ci ospitano grazie a Dio, nel campo della CDM a Campo Ligure, che purtroppo non è proprio qua a portata di mano, essendo noi una società di Rapallo. L'Under 19, perché abbiamo anche una società di Under 19, che qua abbiamo 2 o 3 rappresentanti della società, della squadra, gioca invece nel palazzetto qua a Chiavari di San Pier di Canne, e poi abbiamo anche creato una squadra di Serie D di giovani amatori dello sport che invece giocano al campo sportivo Macera di Rapallo. No, cerchiamo di fare un passo alla volta, creando la speranza di creare un movimento che metta a risalto anche il nostro sport, perché è uno sport che si crede che sia del dopolavoro, ma in realtà poi c'è un mondo dietro che è molto bello e io invito tutti quanti a venirlo a vedere. Bene, con questa sera qualche tifoso in più, tranquillo Walter. Allora, ritornerei sulla prima fila del calcio a 11, però bisogna dire, ecco, i colori del villaggio. Esatto, passiamo quindi al calcio a 11 con il Villaggio Calcio, con Daniele Bertani e Roberto Podestà, la coppia di difensori. Allora, come sta andando il campionato? Buonasera a tutti. Allora, il campionato diciamo che per ora siamo in metà classifica, essendo neopromossa ovviamente l'obiettivo principale è la salvezza, e che penso sia un obiettivo raggiungibile. Ieri c'è stato quello che voglio definire un incidente di percorso, abbiamo subito una sconfitta 3-0 contro una signora squadra che è il Borgo Rapallo, che si giocherà probabilmente la vittoria del campionato, e niente, dalla prossima cercheremo di nuovo i 3 punti per raggiungere l'obiettivo. E la prossima partita contro chi sarà? La prossima ci vede impegnati a Framura, contro il Framura, che è più o meno nostra stessa posizione, quindi diventa uno scontro fondamentale per la nostra classifica, per il nostro proseguo di campionato. Io passo allora, continuo la mia strada e invece ti chiedo, da quanto tempo giochi a calcio? Allora, da ormai tanto tempo, perché siamo tra gli anziani del gruppo, gioco da 23 anni, in maniera consecutiva, da quando avevo l'età dei ragazzi qua dietro di me e anche più piccolo. E anzi, io credo che, come ha già detto il mio compagno Daniele, l'obiettivo nostro è quello appunto di fare da chioccia ormai ai giovani. È una squadra improntata molto sul far crescere i ragazzi dalla juniores, dal settore giovanile, e noi con le nostre possibilità proviamo a insegnare quello che sappiamo e lasciare spazio poi giustamente ai giovani, come dirà magari il direttore sportivo Garbarino, che ha creato una squadra giovane, forte, diciamo che siamo un bel gruppo, coeso, e insomma l'obiettivo sarà la salvezza, ma potremmo anche forse toglierci qualche soddisfazione, chi lo sa. Chi lo sa, si vedrà, ma da piccolino, quando magari avevi la loro età,
Avevi anche tu il sogno di dire vorrei diventare un calciatore? Assolutamente sì, è probabilmente un sogno infranto, visto che... No, allora diamo un consiglio a questi ragazzi che sono qui ad ascoltare appunto le leve un po' più grandi. Ma sicuramente tanto allenamento, il sacrificio ci vuole, poi forse non sono la persona più adatta, però diciamo divertirsi con tanta passione e poi i risultati verranno, chi è più bravo verrà premiato, ma l'importante è divertirsi e creare dei bei gruppi di amici, insomma stare bene il villaggio è la società giusta per questo. Visto che sei con Roberto, questa sera è la serata dei ricordi, ma ci stanno tutti, devi pensare che suo papà, Pino Podestà, Giuseppe, è stato per tantissimi anni un super tifoso della Sampdoria, presidente del club, un vero tifoso e sportivo. Lo ricorderei con un bel applauso. Che abbiamo fatto tante manifestazioni, la Rete d'Argento che premiava ogni anno un calciatore, insomma un dirigente della Sampdoria. Allora, mi dicono però che dalla Colmata Mare, dall'impianto sportivo Franco Celleri, abbiamo Giacomo che è pronto con qualche ospite. Sì, Roberto, siamo qui col preparatore dei portieri, Gianni Nicola Jacopo, e tanto questa sera non ci sono portieri allenamenti, com'è sta cosa? Purtroppo non ci sono portieri, vabbè, uno è rimasto bloccato in autostrada e l'altro sta male, di conseguenza ci siamo trovati senza. Poi c'è anche un problema logistico per quanto riguarda i portieri, perché i portieri non se ne trovano, e anche perché tanti non hanno voglia di sacrificarsi, allenarsi, e allora c'è anche questa situazione assurda. Ecco, traffico e febbre sono un po' degli esempi di quello che succede nel calcio dilettantistico, un po' di difficoltà sui giorni, ma è anche poi diciamo quello che è la bellezza anche poi del fatto comunque di riuscire sempre a esserci, allenarsi. Sì, quello sì. Parto dal presupposto che noi abbiamo 4 portieri, e ne manca uno, ce n'è 3, ne manca 2, ce n'è 2, ma delle volte ci troviamo senza portieri anche per questo motivo qua, perché fortunatamente tanti lavorano e fanno dei lavori che arrivano direttamente al campo, di conseguenza li ringraziamo sempre perché si sacrificano, ma poi il lavoro ti porta via tanto tempo e a volte rimangono bloccati in autostrada o nel traffico, allora per fare 20 minuti di allenamento non ha senso, è più un danno che altro. Terza categoria, che poi è sempre meno squadre negli ultimi anni, squadre di Genova, anche delle difficoltà, si gioca a lunedì anche ogni tanto. Sì, meno squadre, sempre lì perché è una questione logistica, perché purtroppo tanti ragazzi quando arrivano a 17-18 anni smettono di giocare perché magari qualcuno si sente magari un fenomeno, allora non vuol fare sacrifici, scendere in terza o in seconda, anche che secondo me è una bella vetrina per un ragazzo giovane, perché se sei bravo poi il salto di qualità lo fai e di conseguenza ci si trova a non avere più squadre. Abbiamo la fortuna che ci sono delle squadre di Genova che facendo sia la prima che terza categoria riescono a compensare questo handicap che c'è, altrimenti saremo 8-9 squadre, cioè una cosa impressionante. Ecco, dalla Colmata per il momento è tutto, la linea può tornare allo studio. Guarda un po' Giacomo se, insomma, che temperatura fa in Colmata, insomma, ci si allena... Sparito. E figura. Vabbè, no, va bene, dopo lo rifacciamo. Allora, direi che abbiamo già pronto Luca, abbiamo già detto qualcosa, qualche rappresentanza abbiamo, dicevamo, prima squadra, settore giovanile e anche dei dirigenti, perché i presidenti non sono mai soli, giusto o no? Anzi. Dovrebbero ritirarsi ancora più indietro ogni tanto. La squadra della dirigenza com'è? Guarda, davanti hai 2 signore, il vicepresidente Francesco, poi manca ancora qualcuno, ma tutto sommato siamo 7 poveri. Perché le squadre non mancano, no? No, quello che noi facciamo, come ti dicevo, la Serie D, l'Under 14, tutto quello che è giovani mini basket, esordienti, Aquilotti, Scoiattoli, più o meno quello, ecco, siamo indicativamente una centinaio, tra virgolette, di tesserati tra tutti, e
ci mancano come tutte le società gli spazi in palestra, scarseggiano gli allenatori, è tutto complicato, però si prova ad andare avanti, negli sport minori è così. La palestra forse la vediamo, se l'abbiamo già vista, ecco, è quella tradizionale dalla scuola. Dalla scuola scolastica, dove purtroppo non è possibile giocarci più che alla Serie D, perché per le misure è quella. Come sai, quando abbiamo fatto la nostra esperienza in C abbiamo dovuto giocare a Chiavari, giocare a Sestri, trovare altre soluzioni. Poi sono arrivato a un punto che ho detto basta, piuttosto rifacciamo la D, giochiamo in casa nostra e evitiamo un po' di problemi. La partita di ieri, se la vediamo in primo piano. Sì, questa è la partita di ieri. Col Villaggio vinto Col dal Villaggio. Casale. Cioè, derby. Dobbiamo dire che il basket nel comprensorio ci sono tutti i derby. Sono quasi tutti i derby, perché ci siamo noi, c'è la Vagna, la Bussi Basket, l'Aurora Chiavari, Santa Margherita, Nestep Rapallo, quindi più o meno nel Tiguglio c'è una... Chi guida la classifica? Santa Margherita. Santa Margherita. Andrea, conoscere qualche dirigente oltre al presidente? Qui abbiamo 2 mamme, ma anche dirigenti. E infatti loro sono Ilenia e Sara, e vi volevo chiedere di raccontarci la vostra esperienza, proprio appunto quella di essere mamme e dirigenti. Sì, noi ci siamo avvicinate per i nostri ragazzi, nel senso che loro sono appassionati e noi ci siamo appassionati a nostra volta. E cerchiamo di dare una mano, volontarie come in altre società, e ci piace perché siamo un bel gruppo, siamo affiatati, i ragazzi sono molto affiatati e questa è la giusta ricompensa per noi e siamo contenti. L'importante è questo. Invece vado da Ilenia, e ormai è risaputo che in Italia il calcio comunque ha diciamo che è la prima scelta quasi di tutti, ma non di tutti appunto, perché sennò non saremmo qua a parlarne. Ti chiedo come vedete questo fattore che appunto il basket magari è sempre visto un po' meno rispetto al calcio in Italia. Sarà la concomitanza di tanti fattori. Sicuramente quando sono piccoli come i nostri figli e sono liberi di scegliere, scelgono in base anche proprio alla passione. Nel mio caso mio figlio ha scelto il basket proprio per sua passione personale, non perché è spinto da qualsivoglia motivazione. Penso che per il calcio succeda la stessa cosa, per il nuoto anche. Certo il calcio è molto più pubblicizzato, anche più monetizzato rispetto al basket. Sì, questo è già. Ma voi invece avete giocato a basket nella vita, più cimentate in questo periodo da dirigenti? Le faccio rispondere anche se già con la testa mi fanno no. No, noi pensiamo alle merende, alle trasferte e a mantenere un po' di ordine quando ci riusciamo con i ragazzi. Che è già tanto. Ci proviamo. Sul campo da tennis, e tu hai la tua storia, giocatore e maestro, più maestro adesso che giocatore. Non ho mai raggiunto livelli professionistici, mi sono fermato prima, molto prima, e poi sono arrivato al bivio in cui tanti arrivano, cioè provare il professionismo o lavorare. Ho cercato di lavorare fin da subito, lavoro da quando avevo 18-19 anni, 5 anni, e sto cercando di fare appunto della mia passione il lavoro, facendo giocare i bimbi e non più me. Sono dall'altra parte, sono sempre nello stesso campo ma un po' più fuori dalle linee di gioco per vedere gli allievi che giocano. E tu hai iniziato quando hai iniziato? Avevo 4 anni. Come mai una passione per i genitori? Di famiglia, mi è subito piaciuto. No, ho iniziato qua in zona, poi sono andato a Genova tanti anni e poi a Santa sono da 10 anni, e i primi 5-6 giocavo e basta. Beh, in effetti vivere questa crescita fino alla 1 credo che sia stata... Molto bello, anche perché quando sono arrivato io si giocava la Serie D, se non addirittura di 2, e il circolo era lo sfascio più totale. E invece adesso, grazie alla società nuova, in questi anni abbiamo visto dei cambiamenti importanti e siamo molto più ambiziosi e lavorare lì è stimolante. Luca, prima di andare alla pallanuoto, hai un avvenimento solito che
che a Sessi Levante, no? Che abbiamo qualche piccola immagine. Sono cominciati i cimenti invernali, ecco, come al solito l'apertura è all'8 dicembre a Sestri Levante, nella Baia del Silenzio, ecco il gruppo di coraggiosi che si sono tuffati. L'acqua non era freddissima perché era 15 gradi e mezzo, quindi diciamo che queste qui sono persone abituate anche all'acqua a 11-12 gradi, quindi era un po' fuori. Piscina tipo ieri che abbiamo visto Razzetti i campionati, che gradi ci sono? L'acqua è molto più calda in piscina, tipo? 15 gradi. Quanti? Saranno 26 gradi. Ah, però. Ci sono per le gare, ci sono delle temperature, dei parametri che devono essere rispettati, non può andare sotto una determinata temperatura e nemmeno sopra, perché sennò poi anche l'acqua troppo calda darebbe noia agli atleti. Ieri quando vedevamo le immagini esatto. c'erano Gare 26 in piscina, gradi. No, problemi di temperatura non ce n'è, per fortuna. Gare in mare invece sì. Ti sei buttato anche tu a Sestri? Assolutamente. No. Assolutamente. No. Vediamo ancora due immagini se ci sono. Io li vado a vedere con piacere, ecco, partecipo da fuori, ecco, perché poi come ho detto più che altro era la giornata piovosa, temperatura sui 7 gradi, ma più che altro era la pioggia, ecco, che nell'umido che dava parecchio noia. Si quindi... divertono, Sì, dai. sì, loro sì. Dicevo, Vai. Allora io adesso vado un po' con i nuotatori perché voi avete partecipato ai campionati italiani insieme a Enrico Razzetti. Ecco, com'è stata questa esperienza, questi ultimi campionati? No, bellissima esperienza, comunque siamo stati dal 28 al 30 novembre a Riccione a fare appunto questi campionati italiani, oltre che Enrico c'era anche Alberto che ha staccato il pass per le Olimpiadi. E bella emozione trovarsi con dei professionisti del calibro come Alberto, comunque persone che nuotano a tutti gli effetti come un lavoro. Ecco. Voi a che gara avete partecipato ai campionati italiani? Io ho fatto i 200, i 400 e gli 800 metri stile libero. Mauro? Io invece ho partecipato ai 50, ai 100 metri a stile libero e 50 e 100 a delfino. Ecco, che risultati avete ottenuto? Avete notato sui vostri tempi? Avete migliorato qualcosa? Sì, io nei 200 e nei 400 sono andato molto bene, sono migliorato parecchio e negli 800 sono arrivato 20esimo, che comunque sono molto contento, che è un'ottima prestazione. Mauro? Io invece ho peggiorato qualcosina rispetto ai tempi che avevo fatto l'anno scorso, però vabbè, erano tempi che avevo fatto a fine stagione, a agosto, dopo comunque mesi di allenamento in vasca da 50 metri, che è la vasca olimpica. E adesso invece, solitamente questi campionati italiani a novembre, dicembre li facevano in vasca da 25 metri. Questa volta erano in vasca da 50 metri, ovviamente per dare la possibilità della qualifica olimpica. E io l'ho sofferta un po' sta cosa, noi stiamo andando in vasca da 25, però comunque è stata comunque una bella esperienza, sicuramente. Ritorniamo un po' al discorso che abbiamo fatto prima, che nel nuoto c'è una preparazione meticolosissima, come in tutti gli sport ormai ad alto livello, però perché si gioca, abbiamo detto, sui centesimi, sui decimi di secondo e basta un minimo errore per perdere, diciamo, tempo. Ecco. Voi cosa curate particolarmente per riuscire ad andare sempre meglio? Beh, io comunque che effettuo le medie distanze come gare mi concentro molto sui passi gara e sul mantenimento di quei passi, e anche un occhio ai dettagli serve sempre, come le partenze e le virate, come dicevi te prima. Mauro, le partenze per te che fai le distanze brevi sono un po' più importanti. Sì, io come ho detto faccio gare da 50, da 100, massimo da 200 metri. E comunque quando parliamo di una gara da 50 è una gara che dura poco più di una ventina di secondi, speriamo non troppo di più. E quindi appunto in una gara così la partenza, la virata, quindi il cambio di direzione a fine della vasca sono decisamente particolari, fondamentali, perché sono gare che si giocano sui decimi di secondo, per cui... Ecco, vi faccio l'ultima domanda. Mentre nuotate e cercate di rendere al massimo, vi rendete conto se sbagliate qualcosa e che quindi dice adesso devo recuperare, no, adesso... Beh, allora in gara sicuramente un occhio agli avversari va sempre dato, però bisogna concentrarsi. Il nuoto comunque è uno sport che vengono effettuati gesti molto automatici, la nuotata è molto basata sulle sensazioni che si ha in acqua,
quindi ci accorgiamo immediatamente se sbagliamo la presa in bracciata o una virata, ce ne accorgiamo subito. Come riuscite a recuperare, ecco, magari quel piccolo errore che fate? Beh, in alcuni casi penso che non si possa recuperare, però sicuramente un po' di cattiveria agonistica fa sempre bene. Mauro? Dipende anche tanto dalle gare, come dicevo, una gara molto veloce come i 50, ti accorgi sicuramente se hai messo una mano fuori posto, in partenza, in subacquea, lì è più difficile recuperare ovviamente. In una gara un po' più lunga come quelle che ha affrontato Tommaso si può sicuramente, mettendoci grinta e tutto, recuperare. Bene. Io ho visto ieri, no, la finale dell'oro di Alberto e la domanda era più o meno che hai già detto tu, ma Alberto se ne accorgeva di essere primo o no? Sì, senz'altro, sì. A quel livello lì riescono a controllare gli avversari, c'è proprio, cioè riescono a capire se stanno andando forte, se stanno andando sotto ai loro tempi e quindi migliorare ancora, oppure e cercano anche, non ci se ne accorge da fuori, però cercano in alcuni momenti, quando respirano, eccetera, con la respirazione, di controllare anche gli avversari. Sì. Perciò quando nuotate in una gara riuscite a vedere a destra o a sinistra? Sì, non sembra ma sì. Non sembra ma sì, perché poi c'è proprio dei decimi, no? Una bracciata proprio è minimo tempo, no? Sì, le distanze sono minime, appunto. Più la gara è corta ovviamente, più le distanze sono minime, quando la gara si allunga. L'impressione potrebbe essere che uno nuota dal massimo e non guarda cosa succede vicino, invece guardate. Sì, si guarda, soprattutto nelle gare più lunghe si riesce a guardare bene. Allora, bene, ritorniamo. Mi dicono dalla regia che abbiamo nuovamente Giacomo dalla Colmata. Giacomo, ti do la linea, se sei poi ai saluti, magari ci salutiamo alla fine. Sì, Roberto, grazie. Allora, qui la squadra ha finito allenamento, abbiamo l'allenatore e parte della squadra. Partiamo con l'allenatore, Andrea Lorenzini. Tanto brevemente ci parli della tua squadra, che ragazzi sono, quanti sono, come allenarli? Ma una squadra, sono molto contento innanzitutto di essere qua, è solo una settimana che ho preso questa squadra, per ora posso dire che sono bravi ragazzi, sono ragazzi che si impegnano e si è visto sabato che abbiamo fatto una gran partita contro una delle squadre diciamo tecnicamente migliori del campionato, quindi posso dire che per ora sono contentissimo di allenare questi ragazzi qua. Vedete un po' di salire della classifica? Sì, sicuramente noi proveremo a risalire la classifica, fortunatamente ci sono venuti a dare una mano altri 2 o 3 ragazzi di altre squadre, ma vedendo domenica l'impegno che ci hanno messo tutti penso che possiamo fare bene fino alla fine. Allora, Mattia Chiarelli che è il capitano, tanto com'è andata questa stagione, com'è iniziata, come sta andando? La stagione è iniziata a colpire storto, siamo partiti con una sconfitta così come nelle altre partite dove ci siamo sempre fatti rimontare dagli avversari, bravi loro, male noi, però il gruppo c'è, i ragazzi si impegnano tanto, per quello lì vedo una bella squadra, l'abbiamo visto nelle ultime 2 con un pareggio, una vittoria e tanta voglia di fare bene anche. Un punto forte del gruppo che vedi quest'anno? Come giocatori o un punto forte tra di noi? No, tra di voi diciamo. È il gruppo. Il fatto che ci aiutiamo tra di noi, tutti grintosi, tutti che vogliono fare bene, si aiutano. Quindi su quello lì sono bello felice. Siamo tra amici e tutto. Allora, io ringrazio qua naturalmente la squadra che ha aspettato l'allenamento nonostante il freddo. Ci hanno anche offerto il tè, quindi non so Roberto per capire che trattamento che abbiamo avuto questa sera, proprio veramente. E ringrazio Maurizio Setari e Giancarlo Rora che sono qui con me e se non ci sono domande da studio Roberto io ti restituisco la linea e chiudiamo. Ecco, hai toccato, no, stiamo ancora un secondo, dai, così diamo proprio che siamo in diretta. Giacomo, hai toccato l'aspetto del freddo, parlavamo prima dell'acqua che insomma 26 gradi, lì come fanno allenamento, come riescono a fare allenamento con le temperature di questo periodo? Allora io non sento Roberto, mi dicono che hai chiesto come mai fai allenamento con questo freddo, ma chiediamo
chiediamo al capitano come mai fate allenamento questo, mi sembra chiaro perché bisogna allenarsi. Purtroppo sì, non siamo in grado di non poterci allenare per una settimana, dobbiamo migliorare piano piano, se no saremmo stati a casa tranquillamente. Infatti, quindi Roberto, diciamo che per migliorare bisogna allenarsi, cioè, non sono come noi che lunedì sera siamo nello studio al caldo. Va bene, dai, salutiamo il collegamento esterno allora. Manteniamo però il pallino sul calcio perché abbiamo il direttore sportivo del Villaggio Calcio Marco Garbarino che vuoi fare un po' una fotografia sulla prima squadra, invece abbiamo già parlato con il reparto difensivo molto ben inquadrato mi sembra, no? Ma penso che Roby e Dani abbiano descritto molto bene quello che è la prima squadra, è dura nel senso perché comunque come diceva giustamente Roby tanti esperti ma anche tanti ragazzi giovani che siamo riusciti a far salire dalla Juniores l'anno scorso, tanti ragazzi che sono rientrati da altre società perché purtroppo all'epoca non c'era più il loro percorso naturale all'interno del villaggio, quando gli si è ricreato lo spazio sono tornati volentieri, è dura però i ragazzi stanno rispondendo bene, i risultati arriveranno, il calcio è fatto così, va a momenti, c'è il periodo che va bene e il periodo che va male, arriviamo da 2 o 3 risultati non bellissimi, ma comunque il gruppo ha sempre risposto bene anche sul campo, quindi siamo contenti. Volevo fare un appunto anche sulla Juniores, perché comunque è un attimino anche il fiore dall'occhiello, perché siamo una delle poche società in zona di questi livelli qua di seconda categoria che può vantare di avere la Juniores, che sta andando molto bene, domenica ci giochiamo il secondo posto, non diciamolo al mister della Juniores Bandini perché sennò impazzisce. La Juniores che dovrebbe essere un po' sia il bacino della prima squadra ma anche un po' per questi ragazzi che vedo qua, che mi ricordo anch'io quando avevo la loro età con quelle magliette rosse, deve essere un po' anche il loro obiettivo dove poter arrivare, perché poi è un po' l'ingresso nel mondo dei grandi, quindi stiamo crescendo piano piano, i risultati stanno arrivando su tutti gli aspetti, quindi siamo contenti. Ecco queste immagini. Vedevamo delle immagini che non erano bianco-rosse, ma eravate in un'altra divisa, credo, no? Sì, diciamo che il press gli piacciono le divise. Queste nerazzurri sono i colori più belli, nel senso. Sono divise nere. No, sono le divise nere. Noi abbiamo come colori sociali il settore giovanile, come anche la Juniores, abbiamo le divise nere, però è bello vederli. Proprio belli, poi soprattutto adesso stanno inquadrando la leva del nostro responsabile del settore giovanile Marco, che è una bella leva, che si sta togliendo delle soddisfazioni, sono i 2013, quindi bello, vedere queste immagini è sempre bello. Tra l'altro sul campo prestigioso della Virtus Entella, esatto. Bene, allora andiamo a sentire il responsabile Gloria. Qui allora passo da questa parte da Marco Gnecco, allenatore 2013 e direttore tecnico. Marco, intanto ti volevo chiedere quante leve ci sono appunto nel Villaggio Calcio. Sì, il Villaggio Calcio, come dicevano prima Raffo e Garbarino, è formato da prima squadra, Juniores e 8 leve giovanili. Tutte queste sono dirette, diciamo, allenate da 10 allenatori con attestati FIGC e una dozzina di aiutanti, un preparatore atletico e un preparatore dei portieri che fanno parte della Juniores, cioè che prendiamo nella Juniores nella prima squadra, nel senso che cerchiamo di fare parte attiva anche la prima squadra Juniores col settore giovanile come collante, e questo funziona bene. Da quest'anno siamo tornati dentro il villaggio struttura, perché da quando è arrivato il Covid non abbiamo più avuto la possibilità di entrare. Quest'anno siamo tornati, molto contenti di tornarci, nello stadio Visani con un nuovo manto sintetico, e per questo, per chi è da anni come il dottor Raffo nella società, fa piacere, perché lì c'è gente che ha fatto la storia, il Villaggio Calcio nasce in questa struttura. E volevo dire un grazie ai dirigenti di leva che sono parte attiva della società, che qua sono 2 o 3 qua dietro di me, e fare un in bocca al lupo, un applauso se possiamo a un nostro mister un po' più esperto che sta facendo un day hospital per mettersi un po' a punto, che è Raffaele Diana.
Salutiamo Raffaele che tante partite ha fatto nei nostri campi, nel nostro di Giulio, sicuramente riuscirà a ritornare presto. Roberto, dimmi tu, io continuerei con la squadra dei mister qui, allora passerei dal secondo allenatore Lorenzo Mangini. Lorenzo, io ti chiedo, al di là del campionato, con i ragazzi condividete dei momenti? Ma sicuramente tanti, anche fuori, anche una semplice pizza, un semplice stare insieme fuori è sempre bello. In particolare abbiamo fatto quest'estate, state 4 giorni insieme a Varazze, dove praticamente tutta la squadra è venuta, eravamo un gruppo di 14-15 persone, abbiamo fatto 4 giorni dove siamo stati bene insieme, dove siamo usciti, loro in particolare forse per la prima volta, un po' dal nucleo familiare, sono stati insieme per 4 giorni, senza genitori, solo con noi, con i dirigenti, è stata una bellissima esperienza che sicuramente mi ha arricchito e penso che loro ricorderanno per sempre, per la loro vita, e sono contento di aver partecipato e spero che ce ne possa essere anche un'altra in futuro. Benissimo, allora un applauso, è partito. Adesso una domanda anche a Alessandro Cecconi, mister 2012, invece eravamo prima 2013, adesso 2012. Tu sei, diciamo, una new entry per il Villaggio Calcio, sei qui da 3 mesi, mi hai raccontato prima. E, come mai? Cosa ti ha portato al Villaggio del Ragazzo? Villaggio Calcio? Ma sicuramente è una società che è una famiglia. Io ci ho giocato da bambino e quindi conosco i valori della società, e la proposta che mi è stata fatta non potevo rinunciare, anche perché sono molto legato a questi colori e ho iniziato appunto da poco, però sono già molto contento di come sta andando la stagione, e abbiamo iniziato un percorso, e quindi sono molto contento dei ragazzi e sono qua con me. Infatti è un percorso da ambo le parti, diciamo. E com'è allenare dei ragazzi di questa età? Ti ascoltano oppure ogni tanto... Sì, no, mi ascoltano, non è facile, però secondo me con piccole regole, non servono tantissime regole, poche regole, però è il divertimento, in prima cosa è il divertimento, perché se si divertono apprendono e quindi è quello la cosa principale. E volevo salutare Jacopo, il nostro ragazzo, che ha avuto un infortunio in settimana, che poverino si è rotto il piede e quindi non può essere qua con noi, però sicuramente ci starà guardando e lo aspettiamo presto al campo, lo abbracciamo tutti. Jacopo. Allora, facciamo ancora un giro, abbiamo il basket, Gloria, i ragazzi, prendi posizione da quella parte, ritornando col calcio a 5, così vediamo un pochino ancora delle immagini. Walter, un po' giusto la classifica, i vostri risultati. La nostra ultima uscita purtroppo ci ha visti sconfitti in trasferta, però possiamo dire che siamo, essendo una Cenerentola della categoria, siamo sicuri che possiamo fare decisamente meglio, la squadra ne è consapevole, stiamo alternando partite di alto livello con partite leggermente con un ritmo più basso, però questo non ci spaventa perché i ragazzi ne sono consapevoli delle loro potenzialità. La prossima partita che giochiamo in casa la giochiamo contro la Matagnanese, che potrebbe essere la volta buona per l'ennesimo riscatto e risalire un po' la china. La classifica comunque è una classifica abbastanza corta. La prima classifica è a 18 punti e l'ultima è a 7 punti, noi siamo a 10, anzi l'ultima è a 5, perdonami, e noi siamo a 10, quindi basta una vittoria per risalire la china e una sconfitta per essere risucchiati nella bassa classifica. Noi faremo il possibile per raggiungere la salvezza quanto prima, quindi speriamo bene. Poi i ragazzi qua si stanno allenando bene, il mister Massimo Sorio, che purtroppo oggi stasera non è potuto essere qui presente, che salutiamo tra l'altro, se no si offende perché è permaloso. Salutiamo anche il presidente. Certo, anche il presidente Roberto Bellati. Il mister sta lavorando bene, i ragazzi fanno quello che il mister gli chiede, si impegnano tantissimo. Salutiamo anche il mister Francesco Alberti, che è il mister dell'Under 19 e della Serie D insieme a Gabriele Loi.
E niente, noi ripeto, vorremmo che tanto che ci seguiste tantissimo, sia anche nelle partite in casa, anche se magari può essere scomodo, però vorremmo tanto far emergere il calcio a 5. Quindi ecco, vi allenate al palazzetto? Noi ci alleniamo al palazzetto qua a Chiavari e a San Pier di Canne, 2 volte alla settimana e una volta al Pala Diamanti a Genova Bolzaneto. E le partite invece in casa o quelle ufficiali, la prima squadra le gioca a Campo Ligure, l'Under 19 le gioca la domenica mattina al palazzetto di San Pier di Canne e la Serie D le giocherà al campo sportivo Marciglia. Da queste parti chi vuol vedere il calcio a 5 può venire, dai un orario... La domenica mattina per l'Under 19, però vorrei dire a tutti quanti che a 20 minuti, mezz'ora massimo di macchina può venire tranquillamente a vederci noi giocare in casa. Essendo la prima squadra ligure che partecipa al campionato di Serie B, no, prima perdonami no, però, essendo l'unica squadra ligure che partecipa al campionato di Serie B, invitiamo tutti quanti a venire a seguirci. Benissimo, benissimo. Allora, la Gloria è coi giganti del basket, sembri un po' più piccolina, Gloria, questa sera. Una ragazza abbastanza alta, vista vicino a loro, non troppo direi, infatti non so quanto sia anche bello da vedere da casa. Comunque siamo qui con Davide, Oscar e Lorenzo. Davide è il capitano della quindi divisione regionale 1 basket Valpetronio. Allora, tu mi hai detto che hai 35 anni e giochi da 27, quindi possiamo dire che la passione non manca. No. Alla sera è bello andare in palestra con i miei compagni, soprattutto adesso che sono tanto più giovani di me, e mettermi alla prova e vedere se sono ancora in grado di giocare con loro. Ma c'è un po' di nonnismo? Dipende. Il giusto. Dipende come si comportano. Allora, invece Oscar, io ti chiedo, voi quante volte a settimana vi allenate e riuscite a conciliare con, diciamo, studio, lavoro, impegni personali? Allora, ci alleniamo 3 volte a settimana e giovedì e venerdì e riusciamo quasi tutti senza problemi a conciliare il basket col lavoro o lo studio, anche perché tutti, a prescindere dai propri impegni, sono vogliosi di venire in palestra per distrarsi dai problemi della giornata, ed è sempre un piacere comunque passare 1 ora e mezza insieme ai compagni di basket. Quindi anche un po' un antistress. Allora, l'ultimo che ci resta è Lorenzo, a cui tocca la domanda un po' più dolente. Come sta andando il campionato e qual è l'obiettivo di quest'anno? Allora, diciamo che il campionato rispetto all'anno scorso ha alzato un po' il livello e noi abbiamo avuto un po' di difficoltà all'inizio nel girone d'andata dal punto di vista dei risultati, però piano piano le prestazioni stiamo migliorando, siamo reduci da una vittoria ieri sera, quindi speriamo che possa darci una mano per affrontare al meglio il girone di ritorno e comunque sempre divertendosi fino... Visto che parliamo comunque abbiamo parlato di consigli, allenatori per appunto i giovani calciatori, voi invece quale consiglio vorreste comunque dare ai giovani che sono qui? Giovani, siamo tutti giovani qui dentro, però ai ragazzi questa sera che sono qui. Diciamo ai più giovani che sono qui, che sono tanti, ce ne sono anche tanti che purtroppo non sono potuti venire, però il consiglio è sempre quello di divertirsi prima di tutto, poi appunto i risultati contano fino a un certo punto, però l'importante è divertirsi. E quindi ci divertiamo. Ci avviamo alla fine, non so, forse c'è ancora qualcuno del calcio a 5 e così poi sulla platea siamo a posto. Luca, dove andare con la pallanuoto? Pallanuoto, insomma, diciamo, è fermo il campionato di A1 femminile fino al 24 di febbraio, riprenderà per gli impegni dei campionati europei e mondiali. La 1, la Prorecco continua imperterrita a punteggio pieno, sempre inseguita dal Savona a 3 punti, quindi insomma un Savona che si sta veramente affermando come la seconda forza del campionato, e in A1 maschile purtroppo il Camogli non riesce per adesso a fare punti, ecco, ancora 0 punti. Adesso ci sarà ancora un turno infrasettimanale questo mercoledì, poi ci sarà la sosta natalizia e il campionato riprenderà il 1° di gennaio 2024. Per la 2 maschile abbiamo avuto
il Chiavari giocava con la Florenza prima in classifica e ha perso, e quindi la Florenza appunto è rimasta a punteggio pieno, mentre invece Lavagna ha pareggiato 8-8 contro il Carrara. Ecco, Lavagna si pensava potesse avere un po' più di facilità, invece il Carrara ha giocato un'ottima partita, sempre molto attenta, hanno sfruttato tutte le possibilità che avevano e hanno portato Lavagna poi al pareggio, e quindi insomma Lavagna che deve rivedere un po' qualcosa, ecco. Va bene, allora il riassunto. Volevo finire con loro perché abbiamo parlato di Alberto Razzetti, dei vostri campionati italiani, e adesso quali sono, diciamo, i vostri obiettivi per la stagione? Allora, innanzitutto con i nostri allenatori Marco Formentini e Gughi Ragazzoni, che colgo l'occasione per ringraziare, abbiamo pianificato un po' i prossimi impegni. E ci sarà questo sabato, ci sarà la Coppa dedicata ai caduti di Brema, che è un appuntamento storico per le squadre civili, e a Torino. Però l'obiettivo principale per questa stagione, almeno per questa prima parte di stagione, sarà sicuramente il campionato italiano assoluto di marzo a Riccione, e cercheremo di arrivare pronti a quello. Sì, ci hanno anche convocato per la rappresentativa regionale e verrà effettuata una gara a Torino, il trofeo di Torino comunque abbastanza importante, dove parteciperanno anche atleti di livello internazionale, e siamo orgogliosi comunque, io e Mauro, anche Enrico è stato convocato per questa rappresentativa. Bene, quindi complimenti e bocca al lupo per questa nuova stagione. Calcio a 5 Levante Futsal, siamo qui con Gabriel Pedone, il capitano. Prima abbiamo fatto 2 chiacchiere con Gabriel e lui mi ha raccontato che è passato dal calcio a 11 al calcio a 5. Come mai? Allora sì, come ti ho detto prima giocavo a calcio a 11 e ho fatto tutta la trafila delle giovanili, sono arrivato fino alla Serie D, vincendo un campionato d'eccellenza, e però poi per gli impegni universitari ho dovuto prendere la decisione di smettere a 11, e poi tramite amici che mi hanno portato nel calcio a 5 ho preso appunto la decisione di intraprendere questo fantastico sport, perché secondo me non tornerai mai più indietro all'11, perché secondo me il 5 è veramente un altro sport, però con caratteristiche veramente belle, ecco. È stato difficile abituarti a, diciamo, da 11 a 5? Sì, ha caratteristiche diverse il calcio a 5, come dicevo, perché è molto più tecnico, hai sempre la palla tra i piedi, e quindi per me, soprattutto che ero un difensore, non ero molto abituato a questo, però diciamo che piano piano con gli allenamenti poi uno si abitua, ecco. E parliamo anche qui Vedo Roberto che mi fa cenno. Sì, perché mi dicono che chiedigli un po' di papà, perché ero un illustre calciatore della Sampdoria. Allora, ci racconti di papà? Sì. Sì, mio padre giocava in Serie A, ha giocato nella Samp, ha giocato nel Venezia, nel Bari, nel Como, ha fatto un po' di anni in Serie A e in Serie B, ha vinto un po' di campionati di Serie B, e adesso allena il Sassuolo, ha allenato la Sampdoria, ha allenato la Juve. Sì, diciamo che è abbastanza conosciuto, ecco. Facciamo un bel applauso. Gabriel, ci prendiamo un impegno, un lunedì libero lo porti qua tutte e due, va bene? Ok. Allora, facciamo un giro di saluti perché siamo quasi alla fine. Non so, forse c'è ancora un dirigente del basket che vorrei sentire, perché così Luca si sente sostenuto dal vicepresidente. Esatto. Io allora passo la palla, diciamo, a Francesco. Francesco mi ha raccontato che è da 25 anni nel settore, che lui non ha mai giocato a basket, e sempre a calcio, quindi esatto, è molto interessante. E vorrei un focus sul basket. Come secondo lei sta andando il basket in questo momento, in questi anni? Ma diciamo che a livello nazionale sicuramente il basket è uno sport molto seguito, se non come il calcio, ovviamente, quello sappiamo.
Invece a livello giovanile, diciamo, società come il Valpetronio, io sono 25 anni ormai che sono dentro il mondo del basket, ho iniziato come tanti genitori appassionandomi allo sport che il figlio in questo caso Fabio ha deciso a 5 anni di iniziare un po' a Seste Levante, poi adesso a Casarsa, e devo dire che è uno sport che mi ha subito appassionato, forse un po' di rammarico, mi sarebbe piaciuto giocare a basket, devo dire adesso, però ho seguito sempre il figlio, tutta l'altra fila, diciamo, da mini basket, giovanile, prima squadra, prima Seste, a Casarsa, e 2 anni fa ha preso le scarpette al chiodo, adesso fa l'allenatore, diciamo, della prima squadra, quindi con molta soddisfazione, molto molto appassionato, insomma. Penso che si svegliava alle 2 di notte per seguire l'NBA, quindi insomma... La passione non manca. No, assolutamente, devo dire che è un sport molto coinvolgente, molto educativo, fa molto socializzare i ragazzi, siamo molto contenti, insomma, dell'ambiente che abbiamo creato assieme al Press, che veramente tutti i ragazzi della prima squadra che trascinano, devo dire, anche i piccolini che sono molto soddisfatti, diciamo, di partecipare a questo sport veramente molto coinvolgente. Ecco, abbiamo fatto un po' un focus sul basket. Chi sono i presenti. Tra l'altro il mister, il coach, l'anno scorso è venuto già a fare il commento nella partita a Chiavari, perciò l'abbiamo conosciuto in questa trasmissione, un collegamento. Allora facciamo un giro, come salutiamo i 2 campioni del nuoto? Facciamo i complimenti per quello che per i campionati italiani, eccetera. Un in bocca al lupo per la stagione, ovviamente. Sì, grazie mille. Grazie. Per il tennis, complimenti al tennis per questa promozione. Nicolas, adesso sei arrivata all'ultimo perché non ci siamo organizzati, ma vi aspettiamo in tanti da Santa Margherita. Avete sentito, questa sera abbiamo parlato di Razzetti, l'altra volta avevamo il tennis con Sinner, anche per voi il movimento del tennis, queste vittorie dei campioni a livello nazionale, in questo caso Coppa Davis, dopo 47 anni, avete sentito questa vittoria anche voi? A noi, penso a tutta l'Italia, abbia fatto bene la vittoria della Davis e nel nostro piccolo vediamo che comunque i numeri aumentano e i bimbi finalmente sanno chi sono i campioni del tennis e iniziano a conoscere il tennis, che è una cosa nuova, importante. Ecco, tu pensi che i tuoi ragazzi, no, come abbiamo fatto, insomma noi che siamo alla mia età, che avevamo negli occhi Panatta, no, possa diventare un Sinner per Sicuramente. 30 anni, 40 anni? Secondo me il Sinner di oggi ce lo porteremo avanti per tantissimo tempo, i bambini se lo porteranno avanti per tantissimo tempo, per fortuna. Ecco, tra l'altro è arrivato, ma non era proprio così pronosticato, forse era anche un po' criticato, tra virgolette, Sinner. Sì. All'ultimo, no? Prima della Davis. Inizialmente era un campione di sci, poi quest'anno ha fatto un exploit, era già forte a inizio anno, però quest'anno ha fatto un anno pazzesco. Poi noi adesso parliamo di Sinner, ma c'è anche una bella rosa di italiani, no? Molto giovane, infatti fa sperare bene per i prossimi anni. Bene, allora un saluto al Tennis Club di Santa. Salutiamo il calcio a 5, tutti quanti della vostra presenza. Walter. Dove giocate la prossima partita? Siamo in casa. In casa. Siamo Dunque, in casa quando? sabato pomeriggio alle 17 a Campo Ligure. Campo Ligure. Vi aspettiamo, seguiteci su Facebook anche. Anche su Facebook. Certo, benissimo. Invece il basket? Domenica giochiamo a Santa Margherita contro la capolista. Ennesimo derby. Ennesimo derby. Salutiamo Pio Machiavelli. Ci siamo dimenticati di Lorenzo Di Bottaro, che l'anno scorso è risultato tra uno dei migliori giocatori del campionato. Lollo. Ok, l'abbiamo intervistato, ma ripeti. È stato uno dei migliori giocatori del campionato di Serie D dell'anno scorso.
Quest'anno ha deciso di rimanere con noi, non so perché, ma va bene. Tutta la squadra, gli appassionati di in questo caso la Val Petronia, poi finiamo con le magliette bianco-rosse, Fabio e Marco del Villaggio. Invece voi, la prima squadra, dove gioca? La prima squadra gioca alle 15 sabato a Framura. Niente, a Framura, esatto, vi vorrei invitare a venirla a vedere, però è un po' complicato da spiegare anche dov'è, nel senso... Beh, 5 Terre è un posto familiare. È un po' in collina, no? Bisogna uscire a Deiva Marina, andare un po' verso Deiva, poi a un certo punto risalire. Insomma, si può visitare 5 Terre, bellissime, e poi vedere anche il villaggio. Esatto, non so chi dei due è più bello, però... Va bene, invece in casa quando gioca il villaggio? Il villaggio in casa gioca la domenica pomeriggio, di solito verso le 2:30. Al San Martino. Però ormai in casa ci giochiamo con l'anno nuovo. Perché poi ci sono le soste nel periodo adesso natalizio, ci sono le soste e quindi riprenderemo dopo. C'è da segnalare così anche qua, se chi vuole venirla a vedere, saremo a San Martino con il torneo dedicato a Lucas Barbaro e a Donnando, che sarà il 5, il 6 e il 7 di gennaio prossimi, quindi sarà dedicato chiaramente ai bambini, sarà dalle leve 2011 fino alle leve 17-18, i più piccoli, che guardarli e giocare è veramente uno spettacolo, quindi vi invitiamo a venire a San Martino a guardare queste ragazze. L'Epifania. Sì, è il torneo dell'Epifania, esatto, è un tradizionale. C'è ancora qualcosa? Io guarda, ci tenevo solo a fare un grossissimo applauso anche ad Elmo e Ariele, perché volevano fare un piccolo intervento ma non siamo riusciti con il tempo, quindi per la prossima volta... No, ma sono due ragazzini? Sì. Allora venite su, dai, finiamo. Voglia a prendere. Dai, facciamo il saluto qua. Che erano molto contenti. No. Intanto salutiamo la nostra squadra. Questa sera abbiamo il rientro di Chiara dietro la telecamera fissa, perciò esatto. Eccoci qua. Come vi chiamate? Vai un po' dalla cosa. Adelmo, Ariele. Ecco, un saluto a tutta la vostra squadra, su. Salutate. Benissimo. Buona settimana, grazie a tutti, ci vediamo lunedì prossimo. Buona serata, lunedì. Arrivederci.